Musica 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 Atticene uno solo Attenti Musica Grazie. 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 Dai, dai, pechino, dai. Grazie. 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 Attenzione. Attenzione. Grazie, ragazzi. Ce n'è uno laggiù solo. Vai, Mirko, va bene. No, è messa di finire. Non so se si passa. No, è di là. Non credo, esatto. Vai, portalo in macchina. Brava, brava. Buona. Bravi, ragazzi. Dai. Buona. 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 Buona, buona. Buona. Buon mano. Buona. Buona mano. Buona nuora. bravo Giovanni vai Giovanni è tua vai bravo Grazie. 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 Troppo corta. È troppo. Vai, va bene. Va bene, va bene dai. Dai, ragazzi. Dai Rosa, dai Rosa. Bocci dai, eh. bravo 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 tira come no come no come fa è dentro guarda la guarda la che bello come cosa bravissimo dai dai Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti